lei è la sorella Marilyn e il Signore ha chiamato Sara. Amen. Je veux dire merci à Dieu ce matin pour ce qu'il a fait pour moi. Ringrazio il Signore stamattina per ciò che ha fatto per me. Je veux bénir son Saint-Nom parce qu'il est bon. Devo benedire il suo santo nome perché è buono. Dieu est fidèle. Dio è fedele. J'étais dans le trou. Ero nei problemi, Mais Dieu m'a fait sortir de ce trou. ma Dio mi ha fatto uscire da questi problemi. Hier, il m'a fait la grâce de lui appartenir. Ieri mi ha fatto la grazia di appartenergli, Parce qu'il était dans les ténèbres. che ero nelle tenebre. Mais il a permis que je sois à la lumière. Ha permesso che io sia nella luce. Hier, j'ai eu mon baptême. Ieri ho fatto il mio battesimo, Je veux lui dire merci. voglio dirgli grazie. Moi, je me suis dit que Dieu ne me connaissait pas. Io pensavo che Dio non mi conoscesse, Parce que j'étais dans le péché. perché ero nel peccato. Mais hier, j'ai vu la main de Dieu sur ma vie. Ma ieri ho visto la mano di Dio sulla mia vita, Parce que malgré les péchés que j'ai faits, perché malgrado i miei peccati che ho les commesso, avortements, le vol, le aborti, mensonge, tout, i voli, il m'a pardonné hier. magari i miei peccati, gli aborti, rubare, mentire, mi ha perdonato ieri. Il a permis que je sois une nouvelle créature Mi hier. ha permesso che io sia una nuova creatura ieri. Je vais lui rendre toute la gloire. E rende tutta la gloria. Je vais lui rendre toute la gloire. Rende tutta la gloria. Amen. Et dans le baptême que j'ai fait hier, Durante il battesimo che ho fatto ieri, avant de me plonger dans l'eau, prima di immergermi nell'acqua, j'étais là, Seigneur, je veux voir ta gloire. e dicevo, Signore, voglio vedere la Parce tua que gloria. vraiment, j'ai fait des trucs pas possibles. Perché veramente ho fatto le Mais cose aujourd'hui, je vais te connaître. e oggi voglio conoscerti. Et si je plonge dans l'eau, E se vengo immerso je nell'acqua, veux que tu me donnes un nouveau nom. voglio che mi dai un nuovo nome. Que mon nom d'avant change. Il mio vecchio nome sia cambiato. Et qu'on m'a plongé dans l'eau, E quando sono stato immerso nell'acqua, il y a une voix douce c'è una voce dolce qui est parvenue à mon oreille. che è venuta alle mie orecchie. J'entends dans mon oreille Sarah, doucement. E sento le mie orecchie, Sara Parce dolcemente. que moi, je ne connais pas. Donc, je me suis levée comme ça. Et j'ai dit comme ça que papa David. E io poi ho sentito questa voce, ma non conoscevo questa voce. Ho detto, Voilà que Dieu m'a donné un nom. ho detto agli uomini di Dio, J'ai guardate, entendu Sarah dans mon oreille. ho detto agli uomini di Dio, guardate che Dio mi ha dato un nome. E ho sentito Sara nelle mie orecchie. Mais avant qu'on ne me pointe dans l'eau, Ma prima che mi immergessi nell'acqua, je n'ai pas entendu quelque chose. non ho sentito niente. Mais je sors de l'eau, Ma esco dall'acqua j'entends Sarah. e sento Sara. Je lui rends toute la gloire. Amen. Je lui rends toute la gloire. Fidèle. Va bene, sto accanto a te e quando finisce io va bene. Amen, amen, amen. Amen. Quando finisce io pure. Amen, amen, amen. Ci lascio proprio di Dio, Amen. che il Signore ci benedica. Amen. Mia testimonianza riguardo a ciò che è successo ieri durante l'evangelizzazione. Amen, amen. Perché ieri quando stavo evangelizzando col microfono, dopo aver finito di parlare col microfono, ho passato il microfono a fratello Nathan e io sono andato un po' in giro a dare fogliettini e mentre parlavo ho incontrato due ragazzi musulmani che si sono fermati a parlare con me. Inizialmente diciamo che ho iniziato un po' male perché il mio più grande sbaglio è che ho iniziato a dibattere e questo era sbagliato. Ma la cosa che è importante è parlare di Cristo, di ciò che Gesù ha fatto per noi sulla croce e di ciò che ci promette. E a un certo punto che ho iniziato a dibattere mi sono reso conto che ciò che stavo facendo non era giusto. Quindi poi mi sono corretto e ho iniziato a parlare di Gesù, di Dio, come di una relazione tra padre e figlio. Amen? E così ho finito. Poi il Signore mi ha fatto vedere un sogno. Il Signore mi ha mostrato uno di questi ragazzi, di questi ragazzi con cui ho parlato. Amen? Questi musulmani. Infatti uno di questi ragazzi era uno di loro, l'ho visto in sogno, e infatti lui era vicino a un fiume, ma questo fiume era secco e sporco, e questo ragazzo era assetato, e sono venuto e gli ho dato dell'acqua, e durante dall'acqua ho iniziato a parlare della parola di Dio, di chi era Gesù. Però a un certo punto questo ragazzo
lui ha preso l'acqua e io ho iniziato a parlare di Gesù. Però a un certo punto si è messo in collera. Si è messo in collera e voleva alzare le mani contro di me. E io ho cercato di calmarlo. Ho detto, guarda, calmati, che se mi vuoi ascoltare io me ne vado. E allora io mi sono girato e mi sono andato. Ma la parte che mi ha un po', non so come dire, stupito è stato che mentre me ne andavo, questo ragazzo qui ha iniziato a gridare, proprio come a piangere fortemente, come piangono i bambini, proprio a urlare e a piangere, come qualcuno che è disperato. E quando gridava e piangeva, io non sono girato, io proprio sono partito, però ho sentito la sua voce, proprio urlava e gridava, proprio forte. E iniziava a dire le parole nella sua lingua, in arabo, però non riuscivo a capire. E da lì è finito. E dal sogno, ciò che ricevo, che l'acqua, il fiume, secco, asciutto, sporco, era il suo Corano, perché lui era musulmano. E la parola che loro hanno non ha vita, è sporco, non può dare vita. E io in questo momento ho dato dell'acqua. L'acqua che io le ho dato è la parola. Perché quando ho parlato di Gesù gli ho dato l'acqua. E ciò per dire, per incoraggiare anche fratelli e sorelle a evangelizzare, a non limitarsi soltanto a dire non spreco di tempo, a pensare che stiamo perdendo tempo, ma quando tu lo fai, tu già fai la tua parte e è azione che fai il resto. Come ha detto Ezechiele, se tu non dirai a quella persona guarda che ciò che fai è peccato, anche se quella persona muore e va all'inferno, anche tu sarai incolpato da Dio. Ma se tu vai da quella persona e dici guarda che ciò che fai è peccato, il Signore non ti giudicherà perché tu hai fatto la tua parte e il suo peccato è caduto sulla sua testa. Amen? Giusto per dire che anche se parli per 2 minuti, 3 secondi, anche se un solo minuto a una persona di Gesù, sappi che ciò che fai non è uno spreco di tempo. Amen? E come ho visto il sogno, il Signore ha fatto capire che ciò che ho fatto gli ha fatto